Cari amici della pizza fatta in casa, bentornati nel mio canale per questo nuovo video. Questo video è dedicato a tutti quelli che hanno desiderio di fare una pizza a casa e non dispongono di alcuna attrezzatura. E sì, perché nell'ultimo video dove parlavo della pizza ad alta idratazione fatta a mano, tra i commenti e attraverso le email che ho ricevuto, ho capito ancora una volta, mai ce ne fosse bisogno, che c'è un vastissimo mondo di semplici appassionati di pizza da fare in casa che non dispongono di strumenti, semplicemente non hanno impastatrici e non hanno forni ad alte prestazioni. Ecco, questo video è dedicato a tutti voi. Naturalmente può essere utile e divertente guardarlo anche per gli appassionati, come dire, più evoluti. In questo video noi impareremo a fare un impasto senza alcuno strumento che non sia banalmente una ciotola dentro il quale fare l'impasto cosiddetto no knead, ovvero sia l'impasto non impasto, cioè non ci sporcheremo materialmente neanche le mani, quindi una vera cuccagna, più di così non si può pensare. E dopo che avremo finito l'impasto e lo faremo lievitare tutto nella stessa giornata, quindi entro circa 8 ore, noi faremo la stesura, il condimento e la cottura della nostra pizza, quella che realizzeremo, e naturalmente la cuoceremo in un ipotetico strumento che dovrebbero avere più o meno tutti, ovvero sia il forno di casa come questo che io ho qui a fianco a me. Naturalmente si tratta di un forno a basse prestazioni che necessita di qualche piccolo accorgimento e anche in questo caso comunque, sia per la stesura che per l'infornata che per tutto il resto, noi non ci avvarremo di nessuno strumento, anzi vi dico di più, che una volta che abbiamo accennato a fare la stesura della pizza, la possiamo trasferire tranquillamente dentro un piatto un po' grande, leggermente infarinato, e con quello procedere all'infornata dentro il nostro forno, oppure ci procuriamo semplicemente un quadrato, un rettangolo di cartone, lo puliamo un pochettino con uno straccetto e poi la stesura la faremo direttamente o la completeremo direttamente sopra questo cartone che useremo a mo' di pala rudimentale. Quindi non ci è richiesto nient'altro. Alcuni piccoli accorgimenti che vi anticipo adesso. Per fare la pizza in casa, dentro il forno di casa oppure in uno di quei fornetti un po' più piccoli che circolano quando uno non dispone del classico forno da incasso, noi dobbiamo naturalmente tenere in considerazione che la cottura è un po' lunga, si va verso i 4 minuti per ogni pizza. Perciò abbiamo bisogno di creare un impasto a un'idratazione non normalissima da pizza napoletana, cioè intorno al 62%, ma dobbiamo andare verso il 70%, perché avere un impasto un po' più idratato ci consente di farlo reggere meglio, mantenendosi anche un po' morbido. Seconda cosa molto importante è che noi dobbiamo fare il condimento in due momenti. Nel primo momento, ipotizzando la pizza margherita, la classica, metteremo tutti gli ingredienti, quindi la passata di pomodoro, il basilico, l'olio e un po' di formaggio grattugiato prima e faremo l'infornata della pizza. Quando mancherà circa un minuto alla fine della cottura aggiungeremo la mozzarella, questo perché altrimenti 4 minuti di cottura rischiano di bruciare la mozzarella e nella migliore delle ipotesi di trasformarla in un laghetto sopra la nostra pizza, cosa che naturalmente voi non volete, giusto? E non lo voglio nemmeno io. Quindi, messi d'accordo su questa roba qui, non perdiamoci in tempo, andiamo subito a fare la prima parte, ovvero sia l'impasto. Seguitemi. Iniziamo subito la lavorazione, ma prima vediamo la ricetta. Potete anche mettere il fermo immagine. E ora iniziamo subito mettendo il sale dentro la farina e mescolando un po' con la forchetta. Poi farina e sale vanno all'interno della ciotola che utilizzeremo per impastare e ora sciogliamo il lievito dentro l'acqua. A questo punto versiamo tutta l'acqua all'interno della farina. E poi, aiutandoci con la forchetta, iniziamo la fase di mescolamento che durerà più o meno 3 minuti. In questi 3 minuti dobbiamo semplicemente far sì che tutta la farina venga a contatto con l'acqua. Non devono restare grumi asciutti.
Una volta che siamo riusciti a ottenere questo risultato, tranquillamente copriamo e lasciamo riposare per un'ora. Trascorsa un'ora, aiutandoci sempre con la forchetta, portiamo l'impasto da sotto verso sopra, ripetiamo per circa un minuto, si tratta in effetti di pieghe, e poi, vedendo che già un po' si è lisciato, mettiamo a riposare per un altro quarto d'ora. Riprendiamo nuovamente l'impasto e continuiamo con le pieghe che abbiamo già fatto prima. Da sotto portiamo sopra, guardate quanto è liscio adesso l'impasto, e dopo più o meno un altro minuto facendo quelle pieghe rimettiamo ancora una volta a riposo per un altro quarto d'ora. Trascorso quest'ultimo quarto d'ora, possiamo tranquillamente chiudere l'impasto sulla spianatoia mettendo prima un po' di farina. Lo trasferiamo e facciamo delle semplici pieghe. Guardate un po' come faccio io e va benissimo così. Queste pieghe servono per irrobustire l'incordatura. Una volta che abbiamo fatto questa fase, sistemiamo l'impasto a riposare e lo lasciamo per un'altra ora. Ora non resta che fare i due panetti che abbiamo previsto di fare da circa 270 grammi. Io utilizzo un coltello perché abbiamo detto che faremo senza attrezzature, altrimenti un qualunque raschietto o un tarocco andranno bene. Mettiamo già un filo d'olio nei contenitori e prepariamo le nostre palline. Esistono diverse tecniche, io uso questa che è praticamente arrotolare su se stesso l'impasto e poi farlo ruotare con una mano sul palmo dell'altra. Trascorse le 5 ore, prendiamo uno dei panetti ormai lievitati, iniziamo ad allargarlo in un contenitore dove abbiamo messo la farina, oppure lo possiamo fare anche direttamente sul tavolo, e poi comunque sempre sul tavolo andiamo. Allarghiamo con i polpastrelli, guardate come faccio per lasciare un pochettino di bordo, e poi metto l'impasto sopra i pugni chiusi e lo allargo ancora un pochettino. E ora lo trasferisco sul cartone che ho ritagliato. Lo sistemo bene e possiamo iniziare a mettere i condimenti. Faremo una pizza margherita, quindi partiamo con il sugo, lo sistemiamo, lasciamo il bordo libero, poi mettiamo un filo d'olio, un po' di formaggio grattugiato e delle foglioline di basilico. Poi andiamo in forno. Appoggiamo la pizza sul fondo del forno e lasciamo cuocere per circa 4 minuti. Ogni tanto magari la facciamo ruotare, giusto per verificare che non si stia attaccando al fondo. Trascorsi 4 minuti possiamo togliere la pizza per aggiungere poi la mozzarella e continuare la cottura. Sistemiamo la mozzarella . Ecco fatto. E ora possiamo tranquillamente portare nuovamente la pizza in forno. Stavolta la mettiamo esattamente sotto il grill che abbiamo provveduto ad accendere.
Se non si ha il grill è sufficiente mettere il calore dall'alto. Dopo circa un minuto la pizza sarà pronta, ma prima abbiamo il tempo di fare una o due rotazioni che servono per cuocerla bene. Ed ecco la nostra pizza. È ben cotta, sia sopra che sotto. Ora la portiamo sulla tavola e la guardiamo per bene. Aggiungiamo delle ulteriori foglioline di basilico, ci avviciniamo un po', la guardiamo sotto, è ben cotta come potete vedere e così è cotta anche sopra. Bene cari amici, adesso avete potuto vedere tutto il video, certamente un pochino lungo, ma perché io amo essere dettagliato nelle cose. Questo video è in effetti un tutorial dedicato agli appassionati proprio senza strumenti, quindi quelli anche che stanno iniziando per le primissime volte a cimentarsi con la pizza fatta in casa. Però è un video che rimarrà qui nel canale, quindi se voi volete e vi è piaciuto potete lasciare un like e condividerlo con i vostri amici. Poi se non siete iscritti a questo canale potete iscrivervi, qui sotto c'è il pulsantino per l'iscrizione in modo da ricevere le notifiche per i prossimi video. Io nel frattempo vi ringrazio di essere stati qui, vi do appuntamento al prossimo video sempre in questo canale.